Io sono arrivato qui nel 1994, non succedeva molto a Miami, devo dire, quando sono arrivato qua, però tra le città che avevo visitato come San Diego, Los Angeles, Chicago, New York, non so, Miami aveva qualcosa in più, qualcosa che mi ha fatto rimanere. Conosce dei personaggi importanti a livello musicale come Nick Hucknall dei Simply Red, che mi ha aiutato molto all'inizio e sono stato molto fortunato.